Musica Bella a tutti ragazzi, eccoci qui nel secondo episodio sulla luna con Destiny ragazzi Invece nella serie è l'ottavo, allora partiamo subito, vedo che ci sono un livello 7, manca questo è 7 e questo è l'8 Quindi ci sono due livelli 7, sarà una prima parte, una seconda parte E... quale proviamo? Proviamo questo, mi ispira il titolo La spada di Crota Proviamolo Questo qua è la tomba del mondo Meglio la spada di Crota dai Partiamo subito ragazzi E vediamo il da forsi Ho spulciato i registri del Cryptarch alla ricerca di dati sul Tempio di Cross Ascolta Tempo fa la luna fu conquistata da Crota Brandiva una spada così oscura da prosciugare ogni forma di luce Ora Crota dorme, ma la sua spada no Gli stregoni credono che si trovi in una sala presidiata dai Principi dello Sciame Se riuscissimo a sottrargli la spada potremmo neutralizzarla per sempre L'unico modo per distruggere la spada è uccidere i suoi creaturi I Principi dello Sciame Uno di loro dovrebbe presidiare un'area sacra vicino alla bocca dell'inferno Sarà il primo Porca vacca ragazzi Sembra, sembra forte Il tizio qua Con sta spada Ma noi non ci facciamo impietosire Avete capito Andiamo e siamo coraggiosi ragazzi Qua si può saltare, sì Ma noi rischiamo tutto ragazzi Anche se non si può Lo rifaremo Ma noi ce la faremo Infatti eccolo qua Il saltino Bocca dell'inferno L'area sacra è più avanti Ok Andiamo subito guardiano Anzi Lui è lo spettro Noi siamo i guardiani Va bene A parte questo Che non cadere Ecco Perfetto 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 Cazzo ci stanno sparando Quasi quasi lascio la tonte Non devo andare là Se ne frega sti cazzi ragazzi Andiamo avanti Dove si va? Perdi qua E' qui che lo troveremo Te la senti vero? Ovvio Non mi tiro indietro a niente io Cazzo ci stanno circondando Fanculo Quel taglino lancia ragazzi Grandissimo Dissimo di questa artrice Grandissimo C'è nessuno ancora Che falle però Lasciate andare avanti Che cazzo Che cazzo vuole là Via via salta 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 coro Intanto un altro mazzato Ok No cazzo Cazzo vuole Cazzo problemi Lasci becce Dai che ti vedo Sei tu? No è l'altro Dove cazzo è? Ah vaffanculo Vaffanculo Surprise mother fucker bitch E uno è andato Ti porto dagli altri Ok Dimmi dove sono gli altri Fammi strada Spettro Va bene Andiamo con Non so se andare con Sì andiamo con Il robo qua Che sembra piuttosto lontano Infatti Non è tanto lontano Ma Se ne frega Andiamo con questo Infatti qua ci sono I soliti Tanti coglioni Comunque le musiche Di Destiny Sono ispirate a Allo beach Per chi non lo sapesse Queste sono Quasi simili Dove è stato Tizio qua Dai che cazzo Rompiti Anche il coltellino Arancio Tomahawk Andiamo avanti ragazzi E vediamo E la madonna Quanta gente c'è qua Su dai Su via Comunque ragazzi Vi ricordo sempre A lasciare un bel like Un bel commentino E Di schermo Che non si avete ancora fatto Intanto Quelli facciamo un po' di Eyeshot Ok Quindi l'abbiamo preso Ancora no Ripassare anche Dalla mia pagina Facebook Facebook Per stare Aggiornati Scendermi le ultime News Spero che vi continui a piacere Questa serie Di Destiny E anche le serie Che tratterò in futuro Come adesso Sto facendo Infamous Last Light E Alla week Non permetterti ansia Andiamo avanti Visto questo Testa di cazzo Mi metto fuori la testa Infatti Bomba Bellissimo Ascivece Dai Dai che sei morto Oh cazzo Oh Oh Che sto scemo Ehm anche la supercaricata In casa Quei coglioni No problem La spada è vicina Sento il suo potere Allora la spada ha detto Che dobbiamo Distruggerla quindi Sembra molto Easy la cosa Basta Ehm Sto cattiverio Che cazzo vuoi Ma che cazzo vuoi Ma vaffanculo Vava Occhio Ok Sono molto scarsi ragazzi Dai Dai facciamogli il culo Dai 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 Dove si va? Distruggiamoli Oh che cazzo vuoi Oh che cazzo vuoi Donna c'è la strega Che vuola Porca puttana Ti levi del cazzo Adesso Facciamo secco Scebitch Ehm Smettelo di fare i fuochi Artificio Boom Boom Shot Grandissimo Di questo artrice grandissimo Occhio C'è tanta gente Bomba là Grandissimo Ci sono altri Oh la spada Prendi la spada Dovrebbe attirarli Che figo Dobbiamo usare la spada Attenzione Solo che si Vedi Il suo potere è oscuro In terza persona Non è che mi piace molto Però Vabbè Però Porta questo ragazzi Vediamo quanto forte è Porca vacca ragazzi Quanto forte è Vediamo il massacriamo di botte Appacco in salto Madonna Ninja Gaia del Sigma Ragazzi qua Dai dai Peccato che si può fare solo Sto attacco qua Un po' Un po' schifoso Cioè è figo Però dopo un po' Stanca Se fosse un altro attacco A fare Niente Non c'è Anche lui è la spada Come cazzo Lo butto giù Via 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 Che moriamo qua E che cazzo è Porca puttana Cazzo lo uccidiamo Sto qua Dai facciamo subito Veloce Veloce Ok Vediamo la spada Subito ragazzi Adesso però Un altro attacco Vediamo Oh oh E' più figo questo Credo che faccia anche Più male Visto che prende Un raggio più ampio Ragazzi Questo qua è proprio Da ninja Sto attacco qua Che figo Che figato Dai Dai Venite Venite dai Non ho paura I don't have a scary Dai Fuck bitch Dove sei Dai E' l'ultimo Dopo arriva Il guardiano L'aula della spada Di merda Ehm Occhio Occhio I principi dello shame Vengono per la spada Per caricatura ragazzi Fatta Mi ha fatto mezza vita Solo Oh cazzo Oh cazzo Bitch Dai bitch Siamo farsi colpire Visto che ho il tre quarti vita Ok E uno è andato Ce ne sono tre ragazzi Resistiamo Verranno tutti alla credo Si Super caricato grandissimo Però lo prendo un po' male questo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Porca pittana Smetti Madonna C'ho il limite Via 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 Da qua Via grande recupera Andiamo a salta qua Occupiamoci degli altri Tanto Bitch Last colpo Last colpo Last hit Ok manca l'ultimo ragazzi Sparano sempre forte gli altri Spero Spero Che già Sono ardui questi Dove cazzo viene? Dove? Porca va Oh cazzo Che cazzo Hai fatto all'altra parte Ma è coglione Allora Coglioni mio Dai bitch Non rompere Via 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 da qua Via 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 Madonna che schivata ragazzi Dai che l'abbiamo quasi mazzato Dai Con i colpi Con i colpi Bitch Ok abbiamo finito ragazzi La spada È distrutta Li hai uccisi tutti Dicono che fosse una delle armi più potenti mai usate dall'alveare contro di noi I cryptarchi saranno sbalorditi Ok ragazzi Allora Per oggi è tutto L'episodio un po' più corto Ci sono stato al solito Spero apprezzate lo stesso Vi ricordo sempre di lasciare un bel like Un bel commentino Gli schemi cronale che avete ancora fatto Di evitare i vostri amici E di condividere il video Allora qua ci potenziamo un attimo E poi Vi saluto Vediamo cosa mi dà Le cose belline Vediamo un po' Dai veloce però Potenziamoci Vediamo cosa sbloccata Ok Allora la granata Invece che fare un colpo Subito grosso Si divide in diverse porti Che attaccano i nemici Ok ragazzi Proviamola Non so mai Ok anche il trofeo A meno dato Perfetto Allora ragazzi Per oggi è tutto Qui da Destinitutto Bella ragazzi Anni costretti Bella Allora la granata Allora la granata Grazie.